Nel Saga, il numero 18, Pagallo, è definito il numero 11 di Gabriele Lone. Nel Saga, il numero 18, Pagallo, è definito il numero 11 di Gabriele Lone. Nel Saga, il numero 18, Pagallo, è definito il numero 11 di Gabriele Lone. Nel Saga, il numero 18, Pagallo, è definito il numero 11 di Gabriele Lone. Nel Saga, il numero 18, Pagallo, è definito il numero 11 di Gabriele Lone.